Bopt Sì, Bopt fu una brutta giornata Scusi se esito L'ottantaduesima e la centunesima dovevano incontrarsi lì Ultima fermata prima di Saint-Sauve Ci aspettavamo di incontrare l'aviazione Prima ancora che entrassimo in città i tedeschi ci colpirano con un Panzerschreck sul ponte Poi venne il peggio Crucchi da tutte le parti! Sono un pezzo dei conigli! Altri tre! Vicino ai binari! Hanno appena distrutto un albero! Togliamoci dal ponte, Red! Red è ferito! Sontore! Non c'è un medico! Guarda dove siamo, Paddock! Te la caverai, Red Stringi Red Guardami Dai, stringi i denti Questo spiega la benda È buffo che l'unico uomo sposato della squadra perda la Noire Non c'è abbastanza tempo! Fryer, faccialo in basta! Che cazzo ti urli, campagnolo? Spara quei cazzo di tedeschi! Riesce a sparare? Sergente, riesce a sparare? Non te lo chiederei se non fosse necessario Marcia, ragazzi! Quei bastardi! Arrivare la resicchia! Vengono di fuoco da questa parte! Devi liberare la palude prima che io possa spostarmi! Andate! Oui, che cazzo di tego! Via! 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 Focco di sbarramento! Colpite duro! Via! Da quella parte è di corsa! Muoviti, ora! Bardock, andate! In copertura laggiù! Spostati lì! Bardock! Presto! Via! Via! A terra! Al riparo! Tutti a terra! Attenti! Lancia una granata! Pertà! Pertà! Andate l'acciaio! Avanti! Andate lì! Da quella parte! Bardock! Venite qui! Ce ne sono gli altri! Bardock! Attento! Attenti! Lancia una granata! Attenti! Lancia una granata! Muoviti! Muoviti! Ora! Pertà! Prendeteli! Uoviti! Arriba! Francesco! Ma che parte! Viene! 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 un'altra possibilità Raduna, patoc, squadra, da questa parte Avanti, andate lì Patoc, da quella parte Lancio una granata Padoc, mi servite laggiù Stringere la formazione Andate Via, via Ok Tutti qui Avanti, non vi fermate Concentrate il fuoco Tutti all'assalto Squadra, radunarsi Ricevuto Siamo troppo scoperti, Red Red, stai giù Fuoco Attaccate quel carro! Attaccate quel carro! Attento! Fumando! Guarda la cosa qui! Attento! In copertura laggiù! Ok, attenzarlo! Ok, attenzione! Sono finiti! Promesse male! Venite qui! Seguitemi! Mi servite laggiù! Carro armato! Fuoco! Sono finito! Paddock! In copertura laggiù! Bloccate quel corazzato! Sono finito! Da quella parte! Muoviti! Ora! Attaccate quel figlio di puttana! Non posso colpirlo! Copritemi, storico! E cosa sta? Copritemi! Sto ricaricando! Carro armato! Fuoco! Sono addosso qui! Prendiamo lì da dietro! Non riesco a mirare! Fate fuori quel carro! Muovetevi! Muoviti! Ora! Fuoco sul carro! Facciamo qualche giesco! E' morto! Un Panzer! Slocate quel corazzato! Nessuna pietà! Friar! Avanti e sparate! Non credevo proprio che ti avrei rivisto vivo. Vedo che ora sei sergente. Anche tu, eh? Facciamo carriera. E' come se... Gesù Cristo, Red, cosa hai fatto a quel dito? Accidenti, devi farlo vedere a qualcuno. Lo so. Non ho capito bene. Mi è successo in fretta. Sparavano molto. Quando torniamo in Inghilterra ti comprerò del whisky per dimenticare. Inghilterra. Inghilterra. Inghilterra.